Patisco l'inferno. Passano questi giorni, li conto confuso, perduto, senza vita in questo inferno. Passano questi rovi, già sento l'astruso destino porre spine su me con scherno. Passano questi soli, li conto sperduto, deluso, senza linfa in questo inferno. Passano queste lune, le conto perduto, turbato, senza speme in questo inferno. Gracile cuore sento di tarli affranto, appena colgo questo mio soma sfinito. Panico sento pregno del truce mio pianto, stridente fiato mesto che veggo patito. Cadono mille sogni, le mille certezze, incanti lungi. Spente mille luci antiche. Passano queste rughe sul viso, non carezze, compone il fato su me, ma solfatiche.